Pantarelli per Falchetto, ancora Falchetto, rietra sul destro, Falchetto, la grande parada di Paradiso Riparte il Sidi, Rubeca, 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 la parada di Badella, Giannetti, gol! Speriamo di no Rubeca, il tiro, il gol! Rubeca! Rubeca, Rubeca, Falchetto per Pantarelli, trova il gol! Si scenderà in campo Borcea, vietato ai minori di 4 anni Chiaro Lanza! Vediamo Rubeca Rubeca! Rubeca! L'attenzione, Chiaro Lanza, si gira, Chiaro Lanza! Pantarelli, viene offuscato da Rubeca Pantarelli, attenzione, Ponziani! Che gol di Ponziani! Vediamo cosa si inventa, chiude Meccoli, Rubeca riparte il Sidi, attenzione 2 contro 1, Chiaro Lanza per Ponziani, Chiaro Lanza, gol! Attenzione, Chiaro Lanza, Chiaro Lanza, Chiaro Lanza! Ancora lui! Fiorani, Fiorani, attenzione, sbaglia, Giannetti! Chiaro Lanza, ancora Chiaro Lanza! Attenzione, colpo di testa, grandissimo, gol di Chiaro Lanza! Meccoli, interviene Badella, Ponziani, scarica per Meccoli, Meccoli, prova la conclusione, Chiaro Lanza! Vediamo, Pantarelli, ancora Pantarelli, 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 gol dei Pantamagia! Guardate, attenzione, Pisello con Bru, guardate, sospendete, attenzione, Pantarelli, gol! Gol di Michele Pantarelli! E c'è il gol di Ponziani! Lasciate incredibilmente solo! Meccoli sbaglia, ne approfitta Michele Pantarelli, ancora Pantarelli! Vediamo Pantarelli, appoggia per Martini, Martini per Pantarelli, Pantarelli la finta, il gol! Grazie!